Una mattina Zibù si sveglia e trova davanti a sé una mappa misteriosa. Non c'è nessuno intorno, solo la mappa, appoggiata su un sasso, con un segno rosso che indica un posto lontano. Scritto sopra, con una calligrafia minuscola, il lago dei mille colori. Zibù diventa giallo curioso e parte subito, senza nemmeno fare colazione. Cammina tutto il giorno, attraverso un bosco di felci altissime che gli arrivano fino alla testa, un deserto di sabbia bianca che scricchiola sotto i piedi, una collina lunga e ripida dove l'erba profuma di menta fresca. Il percorso sulla mappa è strano, pieno di curve, frecce e scarabocchi che sembrano disegnati di fretta da qualcuno molto eccitato. Quando il sole è quasi tramontato, Zibù arriva in cima a una roccia alta e guarda giù. Il lago è enorme e perfettamente rotondo, come disegnato col compasso. L'acqua cambia colore continuamente, verde, viola, oro, rosso, blu, senza mai fermarsi, come un arcobaleno che nuota lento. Ma non è il lago che lo fa diventare arancione di stupore. Sul bordo c'è una figura che riconosce subito. È Matilda, la sua vecchia amica ippopotamo, con le orecchie tonde e il musetto dolce. Non si vedevano da moltissimo tempo, così tanto che Zibù pensava di averla sognata. Scende dalla roccia di corsa, ma si ferma a metà strada. Qualcosa non va. Matilda è seduta sul bordo del lago con le zampe nell'acqua e la testa bassa, le spalle curve. Intorno a lei il lago è grigio scuro, fermo e pesante, come una pietra. Zibù diventa blu preoccupato e si avvicina piano, senza fare rumore, senza correre. Si siede accanto a lei sul bordo freddo. Matilda lo guarda di lato, sorpresa. Zibù, come hai fatto a trovarmi? Ho seguito la mappa. Risponde lui semplicemente, mostrandogliela. L'acqua intorno a loro rimane grigia. Stai bene? Chiede Zibù piano. Matilda scrolla le spalle e abbassa di nuovo la testa. Non tanto. Zibù non chiede altro, resta lì seduto accanto a lei, in silenzio, ad ascoltare il rumore dell'acqua. Poi, senza dire niente, comincia a cambiare colore. Verde, rosa, azzurro, a pois, a righe, sempre più buffo, sempre più assurdo. Metà giallo e metà viola, la testa arancione e la coda blu, una riga rossa in mezzo come una cintura di cowboy. Matilda lo guarda di sottecchi, cercando di restare seria. Cosa stai facendo? Niente. Risponde Zibù con aria assolutamente convinta. E diventa scacchi bianchi e neri, come scacchiera volante. Matilda trattiene il fiato un secondo, poi scoppia a ridere. Una risata piccola, trattenuta, ma vera e calda. Il lago intorno a lei si illumina lentamente di giallo caldo, appena appena, come una candela che si riaccende dopo il vento. Zibù diventa verde speranzoso e sorride senza dire niente. Stanno lì, insieme a lungo, fianco a fianco, a guardare l'acqua che cambia colore. Matilda lancia un sasso. Il lago schizza viola ovunque. Zibù ne lancia un altro, uno enorme. Schizzano tutti e due e ridono a crepapelle. Poi Matilda trova una pietra liscia e la fa rimbalzare sull'acqua con un gesto preciso e sicuro. 1, 2, 3, 4, salti perfetti. Zibù ci prova con tutta la concentrazione che ha, ma la sua pietra va dritta a fondo con un plop ridicolo e definitivo. Sei pessimo. Dice Matilda ridendo forte. Lo so. Ammette Zibù con un enorme orgoglio. Il lago esplode di colori, fucsia, turchese, arancione vivo e diventa dorato da un bordo all'altro, come se anche lui stesse festeggiando. Il sole tramonta lento e i due amici restano seduti spalla a spalla, in silenzio, a guardare i colori che cambiano piano sull'acqua. Quando è ora di andare, Matilda guarda la mappa e poi guarda Zibù negli occhi. Qualcuno sapeva che avevo bisogno di te. Zibù sorride. Qualcuno sa sempre queste cose.
Si alzano insieme e camminano verso casa, sotto un cielo pieno di stelle grandi e luminose. Il lago dietro di loro è azzurro tranquillo, il colore di quando tutto è finalmente a posto. Zibù stringe la mappa in tasca e pensa che non importa chi l'abbia lasciata su quel sasso. Importa solo che ha camminato tutto il giorno, attraverso felci e sabbie e colline profumate per arrivare in tempo. Gli amici veri non aspettano che tu chieda aiuto. Partono prima ancora di sapere perché. Un vero amico non aspetta che tu gli chiedi aiuto. Arriva e basta. Buonanotte bambini, buonanotte mamma e papà. Mua mua.